Apri gli occhi, apri gli occhi perché la campana della vita ha tanti rintocchi, apri gli occhi perché la vita non è sempre quella che vedi, affronta la vita a pugni chiusi, stringendo nel pugno sogni illusi, apri gli occhi e sii felice per quello che hai, per ciò che fai e per quello che dai, perché c'è sempre qualcuno che crede di dare il meglio, non vivere la vita in competizione, c'è sempre chi ti ritiene il migliore, apri gli occhi, amala, vivi, gioisci e stupisci perché la vera ricchezza ci è stata donata gratis, si chiama vita, proteggila perché è preziosa, apri gli occhi e vivrai anche tu in mezzo a tanti sciocchi, aspettando ahimè i famosi rintocchi, apri gli occhi grazie a tutti